Radio. Va ora in onda Umanitaria Padana Onlus. Buongiorno Paolo, a te la linea. Buongiorno. Sei in diretta Pronto? Paolo, a te la linea. Sì, ma non ho capito cosa dovrei dire. Pronto? Pronto? Paolo mi sente? È in diretta. Appena può cominci, grazie. Sì, però non ho capito bene, è un'intervista questa o devo parlare così a voce, a braccio? Guardi Paolo, la signora Fumagalli ci ha detto che lei sarebbe stato oggi per Umanitaria Padana Onlus, quindi è un discorso a braccio, non ci ha detto nient'altro. Ma non c'è la Sara? No, non ci ha detto di chiamarla, però se vuole adesso la chiamo. Intanto se può cominciare, grazie. Pronto? Mi Buongiorno. sente? Sì, sono Sì, stato dovrebbe cominciare a fare la gentilmente... trasmissione, così ci ha detto la Sara Fumagalli. Va bene, ok, parlo io allora. Da quando si comincia? Subito? È in diretta già Pronto? da un minuto. Pronto? È in diretta già da un minuto. È in Ah, linea. bene, bene. Mi scuso con gli ascoltatori, io avevo capito che ci sarebbe stata un'intervista. Ecco, spero anche che la linea sia adeguata perché attualmente mi trovo in una località montana vicino a Verona. Buongiorno a tutti e immagino che la signora Fumagalli mi abbia invitato in quanto esperto di materia medica, in particolare dei vaccini, e anche per parlare delle ultime vicende, chiamiamo ferragostane, in cui sono sorte anche delle polemiche sul mio nome e su quello di un altro medico riguardo di questo famoso NITAG. Allora torniamo a spiegare la questione per chi non fosse proprio aggiornato sulla materia. Il Ministro della Salute, con data 6 agosto, ha nominato una commissione consultiva chiamata NITAG, che è un gruppo di esperti che si occupano di vaccinazioni e dare consigli sulle strategie vaccinali. E tra questi 22 esperti, il nome mio, cioè Paolo Bellavite, e quello di Eugenio Serravalle, sono stati molto contestati, con una grandissima, chiamiamo, levata di scudi da parte della stampa principale, di organizzazioni mediche, delle solite, chiamiamole, virostar, e anche di gruppi privati